Ehi, è l'ultimo giorno, eh? Già Ci mancherai moltissimo Mi mancherete anche voi Ma ci vedremo spesso Speriamo Ma certo Sul serio? Ciao Ciao Lucy Ti devo chiedere una cosa Mettiti in ginocchio È più romantico È una domanda di matrimonio Vogliela lasci fare Smettila A me che glielo impedisco Mi lasceresti entrare Per favore Non posso Non senza un pedaggio Hai visto? Avete visto? Adesso cerca di Quando hai detto cosa? Anch'io ti fece una domanda In piena regola No Mi sposi? Certo Ti amo Ti amo Ti amo anch'io Oddio Quanti sono felici E insomma Avevo pensato di sposare Peter E invece ho sposato Jack Per fortuna mio padre aveva ragione La vita non è sempre come uno se la immagina E Jack Mi ha fatto un regalo straordinario Un timbro sul passaporto Mi ha portato a Firenze per la luna di miele Insomma possiamo dire che mi ha regalato il mondo Peter una volta mi ha chiesto perché mi sono innamorata di Jack E io gli ho risposto Perché ho trovato un amore tutto mio E io gli ho risposto che mi ha chiesto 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 che mi ha ch